Benvenuti amici di Matto Scacco in questo nuovo video. Oggi vediamo qual è quell'errore secondo me più grave che commette la maggior parte dei giocatori attorno o sotto i 1000 punti. Intanto grazie per esserti collegato in questo video, ti ricordo che è uscito da qualche mese questo mio manuale edito con Mondadori, la tua mossa vincente, lo trovi su tutti gli store fisici e online, anche su Amazon, e questo è un manuale per imparare a giocare a scacchi. Ci sono 4-5 pagine di regole base, ma poi soprattutto si va in profondità. Quello che distingue questo dagli altri è che a un certo punto, dopo aver spiegato le solite cose, inchiodatura, infilata, eccetera, si va un pochettino più in profondità. Ma veniamo oggi al video, al tema del video di oggi. Ho preparato qui delle 4 partite, ho preso 4 partite random online. Non farò vedere i nickname per una questione di privacy, ma quello che ci interessa è che cosa succede in queste partite. E questa cosa succede spessissimo. Se anche tu fai questo errore, ti prego di cambiare il tuo atteggiamento mentale, perché è un atteggiamento mentale. Allora, andiamo straveloci alle prime mosse perché non ci interessano le prime mosse. Vado proprio ultra veloce. Vado ultra veloce. Ultra veloce. Vado velocissimo e arriviamo a un certo punto in questa situazione che è questa qui. Ok, siamo arrivati in questa situazione dove il nero ha un alfiere in più. Ora, il vantaggio di materiale, cioè avere un pezzo leggero in più, 3 punti in più, si fa sentire. In apertura si fa sentire, in medio gioco si fa sentire, nel finale, questo è un finale partita, si fa sentire tantissimo perché le chance di recuperare diventano molto poche. Che cosa succede? Siamo a mossa 31 e qui, per carità, uno può provare a giocarsela fino alla fine, ma io credo che adesso dobbiamo imparare un tema che è il rispetto dell'avversario. Il rispetto anche verso se stessi, perché andare a giocare una partita di questo tipo ad armi impari, perché ovviamente siamo stati stupidi noi ad aver perso il pezzo, non è granché. Qui siamo a mossa 31, la partita finirà a mossa 64, quindi ancora più del doppio delle mosse, quando il finale è già scritto. Il finale è già scritto. Struttura pedonale della Rocco sul nero, il nostro avversario all'alfiere, campo chiaro, il nostro re non può neanche uscire dal suo angolino. Prima o poi arriverà un raddoppio di torri con torre di 1 e una torre, un paio di torri verranno fatte fuori. Qui il pedone nero è molto più avanzato verso la promozione rispetto al bianco. Qui il bianco non ha la benché minima possibilità di ribaltare le cose. Chiaro, a meno che il nero non faccia un mega strafalcione che ti regali una torre, il nero ti mette una torre qui e la mangi col pedone, ma non credo che queste cose accadano, no? A meno che non siamo in Zugzwang, cioè che, scusami, in Zeitnot, che manca poco tempo. Quindi il bianco qui, anziché andare sul bellissimo pulsantino della bandierina con scritto arrenditi, continua a giocare. E gioca, che ti rigioca. Si va avanti un po' di mosse, eccetera, eccetera. Qui il bianco prova a fare qualcosa, a lanciare i pedoni, ma sono 3 pedoni contro 3 pedoni del nero. Non si va da nessuna parte. Quindi è solo un allungare, un'agonia. E adesso c'è il pedone passato. Questo pedone, con tutta probabilità, diventerà una regina. Il bianco prova a muovere un po' il re, la torre, gli unici 2 pezzi che gli sono rimasti, ma dopo scacco si va a promozione. E anche dopo che il nero si è preso la regina e quindi il bianco ha dovuto dare la torre, il bianco continua ancora a giocare. Che cosa si spera? L'ultima spiaggia, lo stallo. Ora, se ci piace sperare è bello, ma io qui penso che il nero non abbia problemi a mantenere il re in vita. Addirittura il nero si prende con tutta calma un'altra regina, il matto della scaletta, e si assicura la vittoria. Ora, perché ti dico che secondo me occorreva abbandonare 30 mosse fa? Per rispetto nei confronti dell'avversario che non ha dovuto, diciamo, sforzarsi di giocare una partita vinta, ma anche per rispetto proprio, perché se tu abbandonavi 30 mosse fa, iniziavi un'altra partita e magari in quella partita avevi più chance di vincere rispetto a questa che era già scritto. Era già scritto che la partita era andata. Ora è chiaro che dipende molto dal punteggio, perché magari il punteggio vicino ai 500 punti
gli avversari fanno cappellate incredibili, ma se ci già avviciniamo a 1000, siamo sotto i 1000, o poco più 1000, quindi 900, 1100 punti, dico ragazzi, per rispetto nei confronti dell'avversario, ma anche verso voi stessi, abbandonate quando le cose si fanno male. Attenzione, non vuol dire un pezzo in più abbandono sempre. Ci sono delle posizioni dove, anche se il mio avversario è un pezzo in più, io ho delle possibilità dinamiche, possibilità tattiche, possibilità reti di matto. Allora lì conviene giocare, ma posizioni come queste, che ti mostrerò all'interno di questo video, dove zero chance, qui bisogna essere un pochettino onesti. So che la vittoria fa male a tutti, ma così. Guardiamo, mettiamoci nei panni del nero. Vado avantissimo veloce, e qui non si sa cosa è successo. Qui alla fine di tutto ciò il bianco se ne esce con un più 4, cioè praticamente un pezzo in più, un pedone in più, quindi 3 pezzi leggeri contro 3. Situazione difficile da giocare, però qui non so se getterei subito lo spugno. Proverei a tirare fuori il cavallo, proverei a fare inchiodatura, ma non so poi tanto dovrò andare, però ci proverei a continuare. Allora, ci provo, e giustamente cosa fa il bianco? Utilizza la riduzione, la semplificazione. Il vantaggio di materiale uguale semplificazione. Qui il materiale si fa sempre più scarso. Adesso credo che prima o poi arriverà anche una torre in E, si cambieranno anche le torri in E. Ok, qui il bianco non ha voluto cambiare subito, qui addirittura si perde anche un'altra qualità, e qui addirittura c'è il matto che il bianco non vede, e quindi il nero si crea la via di fuga per provare a continuare a giocare. Quindi, quali sono le chance di vittoria del nero? Nessuna, non ha un pedone passato, non riesce a spingere nulla. Questo è un 3 contro 3, e l'unica colonna, la colonna più importante aperta è controllata dal bianco. Il nero può anche andare a controllare la colonna B, ma che se ne fa della colonna B? E quindi qui a mossa 19, qui si fa l'abbandono. Si prende il mouse, tastino della bandierina, si abbandona. E invece no, si gioca sperando che il nostro avversario cada una tegola in testa, ma purtroppo queste cose non succedono. Succedono nelle partite blitz. State giocando 3 minuti, fatelo. Anche solo con re giocate, che magari prendete lo stallo, ma qui stiamo esaminando partite ragionate a 15 minuti. Ok, si può provare di tutto, ma qui ci sono le 2 torri, e le 2 torri sono sufficienti per dare matto, ma anche se non erano matte, qui c'erano anche 2 pedoni passati che sarebbero stati pronti per diventare regina. Il giocatore col bianco qui aveva 846 punti. Andiamo a vedere quest'altra partita, dove a un certo punto qui la situazione è all'incirca pari. Ok. E qui arriviamo a questo punto. Ora, donna contro donna, e il nero ha solo, tra virgolette, più 3. Quelli che sono più 3 sono questi 3 pedoni. Ha senso ancora sperare, perché magari, sai, con la donna puoi provare a dare scacchi perpetui, infiniti, quindi qui secondo me ha senso ancora provare il tutto per tutto, provare a dare scacco, mi prendo qualche pedone, perché magari c'è la possibilità di scappare. Quindi qui a questo punto secondo me ha ancora senso. Dove non ha più senso giocare? Qui secondo me ha ancora senso. Ecco, dopo questo cambio. Dopo questo cambio secondo me non ha più senso. Ora, i pedoni che andranno a promozione sono quelli più avanzati, questo e questo, che forse può andare subito di 2, no? Guarda caso finiscono entrambi sulla casella dello stesso colore. Vince chi arriva prima. Chi arriverà prima? Basta fare 2 calcoli velocissimi. E qui arriva prima il nero. Qui, a questo punto che mi rendo conto che alla prossima il nero gioca questa promozione, non mi fa promuovere a me, prendo la mia bella manina, tastino, e mi arrendo. Mossa 43. E invece no. Il bianco, anziché iniziare una nuova partita, settarsi mentalmente e provare a giocare ad armi pari, decide di non si sa. Gioca, muove il re, prova a portare a promozione il pedone, ma ovviamente il nero se ne può fare 3 di regine. Si gioca e arriva il matto. È anche una soddisfazione dare la possibilità all'avversario di fare scacco matto, ma di norma, per rispetto, si preferisce abbandonare prima.
Andiamo a vedere quest'altro esempio. Ok, partiamo da... ok, qui c'è già la situazione incriminata, vediamola velocissimamente alla velocità della luce dall'inizio. A un certo punto qui il bianco si ritrova con del materiale sotto, ok? Quindi ha perso la regine, senza regine, e il nero ha un vantaggio di +4. Il giocatore lato bianco ha 1013 punti, quindi non un principiante, e niente, 2 torri e alfiere contro 2 torri, alfiere e un cavallo a bordo scacchiera che attualmente non sta facendo granché, quindi posso provare a giocarmela, dipende, esaminiamo quali sono le nostre possibilità. L'unica nostra possibilità di creare una rete di matto è magari con un bel alfiere H6 e riuscire a scendere con una torre e faccio scacco matto, ma a patto che lui non abbia più nessuna delle 2 torri in ottava traversa e a patto che lui non possa tornare in difesa con l'alfiere camposcuro. Quindi questa bellissima rete di matto mi piace tantissimo, ma la vedo difficile anche perché la colonna E non è aperta. C'è la colonna D che è aperta, ma non riesco a controllarla. Metto la torre, me la mangio, è lui che controlla la colonna D. Provo a raddoppiare le torri, me le mangio in molteplici modi. Quindi ho solo questo alfiere che sembra carino, questo alfiere è carino, ma le torri non riescono a giocare. Dovrei provare a raddoppiare sulla colonna E, non riesco. Devo provare a muovermi un pochettino sulla colonna E cercando di dar fastidio. Come vedi, già le possibilità sono precarie. Poi 3 pedoni contro 3 pedoni non succederà assolutamente nulla. 3 pedoni contro 4, posso provare a spingere, posso fare prove quello che voglio, ma la vedo dura, qui possibilità penso siano attorno al 0,5%, perché il 5 non si sa. Ok, il nero gioca per raddoppiare le torri, quello che dovrebbe fare, magari va a cambiare anche un paio di torri. Ok, il bianco prova un attimino a rendere il gioco più interessante, ma ok, qui c'è stato qualche scambio interessante. La partita si semplifica ancora di più. Abbiamo torre e alfiere contro torre, senza parlare del fatto che il nero ha diversi pedoni in più, di cui uno passato. Quindi mi aspetto una torre dietro, spingi. Ed è proprio quello che succede. Qui il pedone arriva e la torre bianca è troppo goffa, si mette sul nero per evitare la promozione, ma guarda caso l'alfiere del nero è proprio camposcuro e a questo punto il nero riesce ad andare a promozione e a questo punto il bianco abbandona. Quindi arrivati a promozione si abbandona. Allora, a parte che secondo me si poteva già abbandonare qui per esempio, si poteva abbandonare nella posizione di prima. Nella posizione di prima, questa qui secondo me è d'abbandono perché proprio non ci sono chance, cioè il suo alfiere è molto più forte del nostro, le sue 2 torri sono molto più forti delle nostre, senza contare che ha anche un cavallo, no? Quindi in futuro potrà entrare in gioco questo cavallo che al momento è fuori gioco. Quindi è lecito, ragazzi, non fraintendetemi, è lecito, cioè nessuno obbliga, non c'è un obbligo morale ad abbandonare, è lecito provare, secondo me, a livello di produttività, cioè di cercare di aumentare il proprio punteggio, perché credo che tutti noi, no, giochiamo molto tenendo in considerazione il proprio punteggio. A livello di produttività, di cosa è meglio per il nostro punteggio e anche di avere un pochettino di soddisfazione personale, perché se giochiamo e ne perdiamo 10 di fila, non è la cosa più bella del mondo, anche magari di vincere, no? Dice magari ne ho perse 3, ne ho vinte 2, me ne vado a casa tranquillo, ma se continuo a giocare fino alla fine, quando sono in inferiorità numerica di tanto e la posizione non offre un minimo di possibilità, io vado a sprecare energie mentali perché comunque devo calcolare, vedere se c'è della tattica, devo difendermi, ma senza poi realmente avere delle idee concrete. Ok? Quindi spero di aver passato il messaggio. Quindi nelle partite blitz fate quello che volete. Nelle partite già un po' più ragionate, se vedete che avete calcolato qualcosa, qualcosa è andato storto, avete perso i pezzi e non ci sono, vedete la scacchiera, non ci sono possibilità di ripresa, a meno che non accada un miracolo, e i miracoli accadono, però diciamo, credo che è più carino accettare il fatto che abbiamo giocato male e iniziare una nuova partita. Voi che cosa ne pensate? Fatemelo sapere qui sotto con un commento e ci vediamo nel prossimo video. Lunedì uscirà un nuovo video della serie Missione 1500 punti e ci saranno delle novità. Vi aggiorno.